The citizens of the Gli earth, abitanti della terra, listen to me about this now. ascoltatemi riguardo a questo ora. I have already seen the breaking of the first 4 seals. Ho già visto l'apertura dei primi 4 sigilli, The riders of the 4 horsemen of the i apocalypse. cavalieri dei 4 cavalli di Apocalisse, The whole of the 4 horses of the apocalypse. dei 4 cavalli di Apocalisse, The white horse, il cavallo bianco, the red il horse, cavallo rosso, the black il cavallo horse, nero and the e il cavallo giallastro. They have already arrived. Loro sono già arrivati. Say, look, the horsemen have come. Guardate, i cavalieri sono arrivati. That means the rapture is near. Vuol dire che il rapimento è vicino. The glorious gathering of the saints by the Messiah is about to take place. Il raduno glorioso dei santi dal Messia sta per aver luogo. I watched as the Lamb opened the first of the 7 seals. Poi vidi quando l'agnello aprì uno dei 7 sigilli. Revelation chapter 6. Apocalisse capitolo 6 versetto 1. I watched Poi vidi as the Lamb opened the first of the 7 seals. quando l'agnello aprì uno dei 7 sigilli. Then I heard one of the 4 living creatures say in a voice like thunder, E udì una delle 4 creature viventi che diceva con voce come di tuono: come! Vieni! I looked and there before me was a white horse. Guardai e vidi un cavallo bianco. His rider held Colui a che bow, lo cavalcava aveva un arco and he was given a e gli crown. fu data una corona. And he rode out as a conqueror bent on conquest. Ed egli venne fuori da vincitore per vincere. I already shared with you that vision Ho già condiviso con voi quella visione when I told you quando vi ho detto that on the day the Lord broke that che seal, il giorno in cui il Signore ha aperto quel sigillo, that first living creature is like a lion. quella prima creatura vivente è come un leone. So he stood and looked at me for some time. E si è posto lì e mi ha guardato per un po' di tempo. After the Lamb of God broke the first seal of the Holy Scroll of God that you see in Revelation chapter 6. Dopo che l'agnello di Dio ha aperto il primo sigillo del libro santo di Dio nel libro di Apocalisse 6, come avete visto. So when he was there looking at me, the first living creature, Quindi quando era lì e che mi guardava, la prima creatura vivente, then poi at that place in quel luogo I could see now the rider of the white horse released. potevo vedere il cavaliere del cavallo bianco rilasciato. This white horse, not the one of the book of Revelation 19. Questo cavallo bianco, non colui che si trova in Apocalisse 19. The one you see in Revelation 19, verses 11 down, that is the Messiah. His name is called Faithful and True. Colui che vedete in Apocalisse 19 dal versetto 11 in basso, quello è il Messia. Il suo nome è fedele e veritiero. That is the King of Kings Quello è il Re dei Re and the Lord of e il Lords. Signore dei Signori, Coming at the second coming of the Messiah. venendo alla seconda venuta del Messia, At the end, after the alla great fine, tribulation, at dopo the la end of grande Daniel's tribolazione, 70th. alla fine della 70ª settimana di Daniele. And it says, E dice, Revelation chapter 6 verse 3, Apocalisse 6 versetto 3, when the Lamb opened the second seal, quando l'agnello aprì il secondo sigillo, I heard the second living creature say, udì la seconda creatura vivente che diceva: come. Vieni! And so he says, come. E quindi dice vieni, Verse 4, Revelation 6. Apocalisse 6 versetto 4. Then another horse came out, E venne fuori un altro cavallo, a fiery red one. rosso, His rider was given power to take away peace e from a the colui earth, che lo cavalcava fu dato di togliere la pace dalla terra, and to make people kill one another. Men affinché slay gli each uomini si uccidessero gli uni gli altri. other. To him was given a huge espalda, a large sword. E gli fu data una grande spada. So you can imagine, Quindi potete immaginare, this one comes to bring war. questo qui viene a portare guerre. The first one brings deception and persecution. Il primo cavallo porta inganno e persecuzione. This one now brings war, E blood, questo qui red. porta spargimento di sangue, rosso, sangue. And the great sword is E gli given. viene data una grande spada. Talks about the great devastation he will bring to the Parla earth. della grande devastazione che egli porterà sulla terra. When the Lord brought me before his throne, Quando il Signore mi ha portato davanti al suo trono and he showed me the release ed egli mi ha mostrato il rilascio of the third horseman of the apocalypse. del terzo cavaliere di Apocalisse, And I shared with the nation
nations e l'ho until this day. condiviso con le nazioni fino a questo giorno. And I told you E vi ho detto that third horseman, the black che horse, quel terzo cavaliere, il cavallo nero, when the Lord brought me before his throne, let me give you the details. quando il Signore mi ha portato davanti al suo trono, lasciate che vi do i dettagli. And then, E poi, standing there, stando lì, then he showed me the Lamb of God poi egli mi ha mostrato l'agnello di Dio break the third seal aprire il terzo sigillo of the holy sacred scroll of God inside del heaven. libro santo di Dio dentro il cielo. And then God the E Father poi Dio Padre now releases the third ora ha seal, rilasciato la terza creatura vivente, that corresponding creature for that seal. quella creatura corrispondente a quel sigillo. And he has a human face. Ed è una face like that faccia of man. d'uomo, una faccia simile a quella dell'uomo. Then he released the rider of the third horse of E the poi egli rilasciò il cavaliere del terzo cavallo di Apocalisse. So you see the release of the third horseman. Quindi vedete che il rilascio del terzo cavaliere, The prophecy la again, profezia che io ho data, August 23rd, Saturday and 24th Sunday. il 23 agosto sabato e il 24 agosto domenica The year 2008. dell'anno 2008, At that big in day. quel grande incontro. And then you see 3 weeks later, then the global financial markets obeyed my tongue when I spoke Poi of 3 Nakuru. settimane dopo vedete che i mercati finanziari hanno obbedito alla mia lingua quando ho parlato della Nakuru. When I said global economic Quando ho crisis, detto crisi economica globale, I said global famine. ho detto carestia globale, Because people go to work to put bread on the perché le table. persone vanno al lavoro per portare del pane sul tavolo. They are going to be unemployed because of an economic meltdown. Se ci sarà una disoccupazione a causa della crisi economica, Then that will affect the amount of quindi bread quello coming ha on un the table. impatto sulla quantità di pane che viene posto su quel tavolo. So when that third horseman, when that third living creature went and released the third horseman, Quindi quando quella terza creatura vivente è andata e ha rilasciato il terzo cavaliere, after that, dopo questo the global la carestia globale, global economic crisis that you see on right now la crisi economica globale che vedete ancora in corso ora, is caused by this rider of the è black horse. causata da questo cavaliere del cavallo nero. The Lord is Il saying Signore sta dicendo that this is what is happening. You see the global markets, every single company is laying off workers. vedete che ogni azienda sta lasciando a casa, sta licenziando i suoi lavoratori. Every country is readjusting its GDP growth. Ogni paese sta riconsiderando la sua curva di crescita. Every country is checking on its unemployment figures that have gone up. Ogni paese sta guardando la curva di disoccupazione che è salita. And then again, when the Lord took me at the throne for the release of the ride of the fourth horse that brings disease. Di nuovo, quando il Signore mi ha portato davanti al suo trono per il rilascio del quarto cavallo di Apocalisse che porta le malattie, And then he showed me the glorious Lamb e of poi God egli mi ha mostrato l'agnello glorioso di Dio, break the fourth seal of the holy scroll of God inside heaven. ha aperto il quarto sigillo del libro santo di Dio dentro il cielo. And when he broke the fourth seal, E quando ha aperto il quarto sigillo, then the fourth living creature came to me. The Father sent him to me as I was standing there in the throne of God. poi la quarta creatura vivente è venuta verso di me. Il Padre l'ha mandata a me mentre stavo davanti al trono. After he had a conversation with me, E dopo ha avuto una conversazione con me. then he went back to the direction of the glory where God the Father made me know he is seated. Poi egli è tornato nella direzione della gloria dove Dio Padre mi ha fatto capire che egli stava. And E then poi he released the rider of the fourth horse of the apocalypse. egli rilasciò il cavaliere del quarto cavallo di Apocalisse. He brings disease. Egli porta malattie, mortalità. And that's why Ed you è per see questo che now vedete ora already coronavirus, the magnitude of the diseases of the tribulation are not c'è il at all. coronavirus. L'intensificazione delle malattie e della tribolazione non sono uno scherzo. That's why when my prophecy of the coronavirus Ed è per was questo che fulfilled, quando la mia profezia sul coronavirus si è adempiuta, I say, ho detto, il messaggio è semplice. repent Ravvedetevi and e receive ricevete Gesù, credete al Vangelo e camminate nella santità, and righteousness nella giustizia and prepare for the coming of the e Messiah. preparatevi per la venuta del Messia, Because these horsemen, these distresses, perché questi cavalieri, queste angosce
They are supposed to be happening in the tribulation. dovrebbero apparire nella tribolazione e nella grande tribolazione. The horsemen, I cavalieri, all of them, tutti loro, the four of them, tutti e quattro, whose release I have witnessed at the throne of God inside heaven. di cui ho già testimoniato il loro rilascio davanti al trono di Dio dentro il cielo. All the horsemen, Tutti i cavalieri, their ministry il loro ministero is supposed to be in the dovrebbe tribulation. accadere nella tribolazione, When the rapture quando has c'è come. stato il rapimento. And so the Lord is showing Quindi il beloved Signore sta generation. mostrando amore a una generazione. He's already warning, say, look, the horsemen have come. E lì già sta ammonendo dicendo: guardate, i cavalieri sono già arrivati. That means the rapture is near. Vuol dire che il rapimento è vicino. The glorious gathering of the saints by the Messiah is about to take place. Il raduno glorioso dei santi dal Messia sta per aver luogo. Then the horsemen will go full blast, full throttle, Poi i cavalieri se ne andranno pienamente caricati ad alta velocità, that they may now do their administration in the 3.5 years, and the other 3.5 years judgment falls the earth. così potranno fare il loro ministero nella tribolazione in 3 anni e mezzo, e negli altri 3 anni e mezzo il giudizio cade sulla terra. The wrath now intensifies. L'ira ora si intensifica. The riders of the four horsemen I of the cavalieri dei 4 cavalli di Apocalisse, of the four horses of the apocalypse, dei 4 cavalli di Apocalisse, the white horse, il cavallo bianco, il cavallo rosso, il cavallo nero e il cavallo giallastro, they have already arrived. loro sono già arrivati. I have already seen the breaking of the first 4 seals. Ho già visto l'apertura dei primi 4 sigilli. Ed egli sta dicendo: attenti ora, Any moment the church will be ogni ready. momento la chiesa sarà rapita. You cannot Non wait potete aspettare for the breaking of the fifth l'apertura seal. del quinto sigillo. Not at all. No! Perché? Because when the Lamb opens the fifth seal, Perché quando l'agnello aprirà il quinto sigillo, when the Lamb will open the fifth seal, quando l'agnello aprirà il quinto sigillo, those that worship Jesus must be slaughtered. coloro che adorano Gesù dovranno essere uccisi. Verse 9. Apocalisse 6, versetto 9. When the Lamb opened the fifth seal, Quando l'agnello aprì il quinto sigillo, I saw under the altar the souls of those who had been slaughtered for the word of God and the testimony of salvation of Jesus. vidi sotto l'altare le anime di quelli che erano stati uccisi per la parola di Dio e per la testimonianza che avevano resa della parola di Gesù. So you cannot, Quindi non potete, there is no other announcement. non c'è altro annuncio. You cannot wait for the breaking of the fifth seal. Non potete aspettare l'apertura del quinto sigillo. The sign, I segni, the evidence le evidenze that the fourth seal has been broken is che the fanno capire che il coronavirus. quarto sigillo è stato aperto è il coronavirus. My words have been Le mie fulfilled. parole si sono adempiute. And that's why the Lord takes me to heaven. I witnessed the breaking of the fourth seal at his throne. È per questo che il Signore mi ha portato in cielo e ho testimoniato l'apertura del quarto sigillo davanti al suo trono. And then when I came to the earth, I give the prophecy of the coronavirus 4 years ago. I am the same one that gave the prophecy to confirm that indeed that rider has been released. E poi quando torno sulla terra do la profezia riguardo al coronavirus. 4 anni prima, e sono sempre io che ho dato la profezia per confermare che sì, è vero, quel cavaliere è stato rilasciato. Look at how the shutdown of the earth. Guardate la quarantena sulla terra. Look at the ukali, the dreadfulness of Guardate my come words. sono spaventose le mie parole. So you must listen to me. Quindi dovete ascoltarmi. God has spoken with me Dio ha parlato con me about the future of the riguardo al earth, futuro della terra, about the riguardo end alla of human fine della history, storia umana, the end of agli time, ultimi of the tempi, coming of the Messiah, riguardo alla venuta about del the kingdom Messia, of glory. The kingdom of God is near. riguardo al regno di Be gloria. holy, Il regno di Dio è vicino. Ravvedetevi, siete santi, for without holiness, perché senza la santità nobody will see. nessuno vedrà il Signore. They will burn it. Bruceranno all'inferno. And I think for you, E you credo are che wise. voi siete saggi, All over ovunque the sulla terra. Repent. Ravvedetevi, The Messiah il Messia is sta coming. tornando. Be holy. Siete Without santi, holiness, senza you la cannot santità non enter. potrete entrare. The kingdom of God is near. He has Il regno di sent Dio è us here. vicino e Egli ci ha mandati qui. That the coronavirus is a red flag. Il coronavirus è una bandiera rossa.
It is a warning to the È un generation ammonimento a una generazione to tell you, be careful now. per dirvi attenti ora. Be careful. State attenti Because right at the door perché proprio alla porta is the dispensation c'è la of the tribulation. dispensazione della tribolazione. I'm bringing and raising a Io caution sto unto portando you. in alzando un avvertimento a voi. I'm saying, be careful Sto now. dicendo attenti ora. I have seen the beast. Ho visto la bestia. I've seen him devouring the saints, and a lot of fish were floating that have died. E l'ho visto divorare i santi, e molti stavano lì che erano morti. That is the warning I've been giving the nation. Quello è l'avvertimento che ho dato alle nazioni, But be careful now. dicendo attenti ora. Out of the sea Fuori dal mare is coming a sta beast venendo una bestia, una creatura that will devour the saints. che divorerà i santi. So repent and prepare for the coming of the Messiah. Quindi ravvedetevi e preparatevi per la venuta del Messia. Have zero tolerance to Abbiate sin. tolleranza zero al peccato. Stop the sexual sin, the Basta col immorality peccato all over the sessuale e world. l'immoralità che si vede ovunque nel mondo. The La corruzione corruption che è predicata al pulpito. the false Le false prophecies. profezie. Stop sitting under the teachings of false apostles. Basta sedersi sotto l'insegnamento dei falsi apostoli. The Lord is Il saying, Signore sta dicendo: be holy siete now. santi ora. Repent ye the nation, Ravvedetevi voi nazioni and prepare the way for the glorious coming of the e Messiah. preparate la via per la venuta gloriosa del Messia. You false prophets Voi falsi profeti that are preaching at the altar che of the Lord, predicate sull'altare del Signore, repent now. ravvedetevi ora perché date una direzione errata alla nazione. You false apostles Voi falsi apostoli that are money, che chiedono soldi, that are selling the blood of che Jesus vendete il sangue di Gesù at market al price. prezzo di mercato. Repent now, Ravvedetevi ora for the coming of the Messiah is perché here. la venuta del Messia è vicina. The Church of Christ globally, the La body Chiesa of di Christ. Cristo globalmente, il corpo di Cristo, This is the hour to questa è repent l'ora di ravvedersi and turn away from e sin. allontanarsi dal peccato. Turn away from the white lies you see Christians involved in. Allontanatevi dalle bugie bianche dove i cristiani sono coinvolti. Turn away from false prophets. Allontanatevi dai falsi profeti. Turn away from false apostles. Allontanatevi da falsi apostoli, False prophecies. false profezie. Repent from sexual sin. Ravvedetevi dal peccato sessuale. Sexual sin will take you to hell. Il peccato Repent. sessuale vi porterà all'inferno. Ravvedetevi. Remember, for without holiness, Ricordatevi che senza la santità nobody will see the Lord. Therefore, you must listen to me. nessuno vedrà il Signore, quindi dovete ascoltarmi. Eternity is not a L'eternità joke. non è uno scherzo. Eternity is not a L'eternità thousand non years. sono 1000 anni. L'eternità non è un trilione di anni. Eternity is L'eternità forever. è per sempre. So it's going to be very wise and Quindi sarà prudent molto saggio e prudente da parte vostra to listen to this di ascoltare a queste istruzioni that I have seen the church che io ho visto la Chiesa appear before the apparire davanti al trono in a glorious in una veste gloriosa